Ausilia Minasi da Lecco. A casa do vento. Da me casa c'è sempre vento. Inutile affannarsi, riordinare, spazzare. Ogni tentativo è vano. Sciuscia forti e spesso si incifarda, arrompendo ogni cosa, pur più fragile, innocente e delicata. Da me casa ce n'è ancora vento, chiudo finestre, sbarro portoni, ma io spia e si intrufola tra le pittose, mi coglie di spalle con la potenza che l'ufficio mi vota, guardandomi dritto un tarocchi. Più terrore riflesso un tesoio a un cielo che mi incatena l'anima. Un sciuscio feroce si pianta l'aria creando una spirale vorticosa d'un tornado infame e mi sento giunia sfretolandomi come la morsa mortale d'una serpe e mi trascinando un muto onde si fa chiurfitto nella violenza d'oltraggio a pazzia nascino e morno desumani. Amo sferzati che tagliano la gola, le vene, la vita. Sapri sta terra di inghiottirmi per compassione, da nostra vita potesse variare. Salva di buona Frosinone. In prato alla tela. Di fulgidi colori rubati, intanto che si leva il sole, alba vessa di luce, rifratta nel selvaggio mare, maestra indiscussa fin anche sui pendii immolati al gelo e coperti di coltre bianca. L'ha imbrato poi dei rossi di foglie posate sul verde intenso muschio, che odore di bosco e di zolle di terra fumante, in una giovane primavera. E ancora l'ha imbratto di biondo grano macchiato del sanguigno papavero o delle svelte canne mosse dal refolo. E quando, a piene mani, avrò rubato ogni sfumatura, colmando il mio grembo e appagando il mio ardore, raccoglierò l'amore per la natura, per donarlo a chi l'ha resa ostile, con la folle speranza di svegliare almeno una coscienza. Servista Ausilia, la prima a recitare sulle mani. 102. Se la seconda recitata è stata Rosalba Livona, sarebbe aggiunta sulle mani. 45. Passa a Ausilia Minasi. Figli di Dio, pure io sono mio figlio di Dio, io mi tagliavo e io vengo in questo mondo. Ecco, buddistica non poteva tagliare niente, che aveva sprofondato in tano porcini delle potenti, solo picchi di tenino i sordi, ma come dice a mia che non sono lordi, io taglio un mondo e dentro ci vi un occhio di Dio. Che mi guardano e chiangono, perché hanno il cuore che muore e le mani chini di sangue, che paiono per l'ignoranza di tutta la vita non appinenti, solo un uomo che si porta in corpo. Ma ora che guardo, da dicchio a chiù a funno, mio culo romuno sotto a sopra, a merda che scarica un lava che inchiappa tutti i cosi. E le potenti? Neuri e bianchi sanno a lavare le mani e la coscienza per poter ricciarsi dentro la grazia di Dio. Perché un ciavaglio e un sudore scendono dalla fronte dei poveri ciavagliatori che hanno impesso le pani a innamore e tanto sangue come cani senza pagioni. Matteo Schifanoli. L'ho visto l'altra sera. In una notte sopra un'altra notte pesa l'oscurità che finisce per soffocare le ultime speranze di buon senso
la possibilità di pilotare gli eventi. È così che finiscono le serate dentro ai caffè e i pomeriggi ad aspettare che la pioggia smetta. È così che si diventa famosi pur rimanendo nell'anonimato e ci si prepara alle occasioni da perdere per procurarsi il sentimento dello pianto come scusa di un'infelicità inspiegabile. Le strade sono piene di antidepressivi con addosso persone depresse. Il sesso è un pretesto per sentirsi vivi, come la domenica dello stadio e l'estrazione del superenalotto. Ci sono pazzi che imitano contesse a pranzi di beneficenza, ci sono autori di romanzi erotici che si vergognano di amar puttane, c'è la pazienza dei preti che ascoltano i tuoi peccati, probabilmente più veri della loro pazienza. È così che finisce la notte, nel rumore improvviso delle chiavi, mentre scegli quella giusta per aprire la porta di casa. È così che la notte ti scivola addosso, portandosi via quello che tu non utilizzi. Un'anima e un corpo che possono servire a qualcun altro per accendere una sigaretta. Io direi di far subito la finale tra Daniele Vitrone, del primo girone di questa sera, e Ausilia. Ciao, prima di tutto grazie. Prima di tutto grazie. Vabbè. Avevo pensato a mille modi per far bella figura. Se no perde tempo. Sì, tanto è corta, è tutto da corto. questa è dedicata a alla mia sfidante, diciamo. Sconfiggimi, crescimi, accarezzami, mordimi, eccitami, sorvolami, ma non so se ti vedrò, perché la mia mente è distratta, o più probabilmente attratta dalla matta, la nudista nella spiaggia con la gente in cravatta. Mostrami i miei spigoli, fammi sbattere la testa sopra i muri dei miei vicoli. Mostrami velivoli a energia solare, continua a farmi balbettare il cuore. Continui, meno male, confusione è preparare. Ma non voglio più aspettare, devo andare, cioè tornare. E mi continuo a aggrovigliare, forse dovrei macchinare, ma non voglio più pensare, ho bisogno di sbocciare. E così taglio cactus con le mani e mi spremo addosso l'acqua per creare. Ma tu continui a chiacchierare e io continuo a chiacchierare. Tu mi sorvoli e io ne muoio. E non capisco se è un aereo o un avvoltoio. U Calabrisi. Fui carbonaro e ancora la mia stirpe se ne vanta. Scurri alla mia vita c'ha i monti. Pace, immagine e tutta la famiglia cucchievano pampini per i fussoni e la nostra vita si ricreava in mezzo a tanta grazia di natura. La terra mia è in chi lo cori, a mia, ai miei figli e alla mia bella mogliere, e pane in bucca non feci mai mancare. Travaglio, sudore e onore, pesanti come pecia sopra le spalle, sapia portare, e mai, mai m'ha vergognare. Ma lo fumo veniva da lontano, i fabbrichi chiamavano la gente, che da onesta, onesta come a mia, per poterla sfruttare, in lontana botta e sangue, partì per terra di Chanel. A sto nuovo mondo la gente non tenia colore, e disprezzando l'ingiuria per uni, ma testa alta loro in fronte a rispondere alla mala gente. Siamo oggi forti travagliatori e buttiamo lo sangue nostro pinchiere di sacchetti di cui delle poverette si sumbono con un urto muciato cadendo in cialupetto. Penso alla mia terra e tutta
tutta la mia vita. Capresto si scuzzava, mangiando ferro, fuoco e pane a muzzucona, ma sempre con rispetto, donne poggiate pere. Fui carbonaro, sì, con tutto cuore, e chino d'onore in cialupetto. Fui carbonaro, sì, e ancora ora che su da terra sogno, ancora, ancora me ne vanto. Questo è il mio padre. La casa del vento. A casa mia c'è sempre vento. Inutile affannarsi, riordinare, spazzare. Ogni tentativo è vano. Soffia forte e spesso s'adira, rompendo ogni cosa, anche la più fragile, innocente, delicata. A casa mia c'è ancora il vento. Chiudo finestre, sbarro portoni, ma lui spia e si intrufola tra le fessure, mi coglie di spalle con la potenza che l'ha fatto uomo, mi volta guardandomi dritta negli occhi. Ed ho il terrore riflesso nei suoi, è il gelo che mi incatena l'anima. Il soffio feroce sibila nell'aria, creando una spirale vorticosa d'un tornado immane, e mi si inciucciolia stretolandomi come la morsa mortale di una serpe, e mi trascina nell'imbuto dove la violenza, l'oltraggio e la pazzia nascono e muoiono dalle sue mani, come sferzate che tagliano la gola, le vene, la vita. S'aprisse la terra ad inghiottirmi per compassione. In un'altra vita potrei pregare.